Buongiorno a tutti, sono Alessandro Morlacco, sono uno specialista urologo e lavoro qui in azienda Ospedale Università di Padova sotto la direzione del professor Dal Moro. In azienda svolgo attività di referente ERN per lo European Reference Network che si chiama Eurogen, raccogliendo in questo il testimone della collega, la dottoressa Mancini, che per molti anni è stata referente. Eurogen è appunto la rete di riferimento europea per le malattie rare urogenitali ed è una rete che comprende 56 unità operative in 20 Paesi membri diversi. Eurogen è organizzata in 3 gruppi di lavoro principali. Il primo gruppo, numero 1, si occupa di malformazioni congenite uro-retto-genitali. In quest'ambito quindi ci si occupa di una serie molto numerosa di malformazioni come le ipospadie severe, le strofie della vescica, le malformazioni anorettali, alcune forme di DSD, le valvole dell'uretra posteriore, eccetera. C'è poi un gruppo di lavoro numero 2 che si chiama patologie funzionali complesse, che si occupa invece di malattie che sono più tipiche dell'adulto, quali i disordini complessi del pavimento pelvico, le patologie dell'uretra e in generale le ricostruzioni chirurgiche complesse del basso apparato urinario. E c'è poi un terzo gruppo di lavoro che si occupa di neoplasie urogenitali rare, in particolare di neoplasie del pene, del testicolo, della ghiandola suprarenalica e di sarcomi addominopelvici. Tutti questi 3 gruppi sono ampiamente rappresentati nella nostra azienda qui a Padova. Eurogen si prende cura ogni anno di circa 12.500 pazienti in tutta l'Europa e qui a Padova, per dare alcuni numeri, abbiamo avuto circa 190 nuovi pazienti nel 2023 con circa 200 procedure, mentre continuiamo a seguire, quindi abbiamo nel nostro follow-up circa 1.000 pazienti. Qui a Padova noi abbiamo la fortuna e la possibilità di lavorare in un gruppo multidisciplinare che è composto da varie professionalità. C'è l'urologo pediatra, quali siamo noi, c'è una collaborazione molto stretta con i chirurghi pediatri, tant'è che il vice referente di area Eurogen è un chirurgo pediatra, il professor Fascetti. C'è una collaborazione molto stretta con tutta la parte medica della pediatria, quindi con la nefrologia pediatrica, con la clinica pediatrica in generale, con l'endocrinologia pediatrica, una collaborazione con gli anestesisti che ci permettono ovviamente di poter fare degli interventi chirurgici anche su bambini molto piccoli o in condizioni molto complesse e una collaborazione con la radiologia pediatrica e la medicina nucleare. All'interno della rete Eurogen noi collaboriamo con molti altri centri in Europa, sia per la formazione e la ricerca, sia per lo scambio di informazioni cliniche in particolare. Qui in Italia collaboriamo col centro di Roma, con centri di Milano e in Europa soprattutto con centri nel nord Europa, tra cui l'Olanda. All'interno dell'ERN noi come clinici dell'azienda ospedaliera di Padova abbiamo alcuni ruoli, ad esempio siamo vice area coordinator, si dice, per l'ipospadia posteriore. Abbiamo partecipato a diverse pubblicazioni scientifiche, sia con dati originali, sia raccogliendo dati assieme ad altri centri, e abbiamo partecipato alla redazione di diversi capitoli di un libro che è in uscita in questi giorni, che si chiama Rare and Complex Urology. Pensando ai vantaggi della partecipazione a questa rete, sicuramente i primi vantaggi vanno per i pazienti, nel senso che i pazienti qui possono essere presi in carico in una cura specialistica che sia in linea con gli standard dei maggiori centri in Europa. L'altra cosa è la possibilità di essere presi in carico in cura da specialisti che si confrontino continuamente con i colleghi europei di alto livello e che quindi abbiano la possibilità di scambiare informazioni e, perché no, anche di chiedere aiuto o consulto sia in maniera strutturata sia in maniera informale a colleghi che siano più esperti nell'ambito di una specifica patologia, appunto perché stiamo parlando di patologie rare nelle quali l'unione fa sicuramente la forza. Dal punto di vista della ricerca, noi abbiamo attualmente un'opportunità molto interessante che è la partecipazione a un registro europeo della rete Eurogen che stiamo attivando anche in azienda e che pensiamo ci darà grande vantaggio nel poter studiare con numeri molto più grandi queste patologie che sono patologie rare e arrivare
a definire delle soluzioni per alcune patologie che ancora al giorno d'oggi non ce l'hanno. E infine dal punto di vista della formazione, perché all'interno di questa rete noi possiamo partecipare sia a degli scambi clinici appunto in centri che abbiano maggiore esperienza nella specifica patologia, sia formarci dal punto di vista teorico con una serie di webinar e di lezioni che vengono messe a disposizione dai maggiori esperti europei. Infine, un tema che ci è molto caro è quello della transizione, quindi del passaggio del bambino e dell'adolescente con patologia urogenitale complessa alla vita adulta. È un tema su cui si sta investendo positivamente molto anche qui in azienda e che noi crediamo che all'interno di una rete come l'Eurogen possa svilupparsi al suo massimo, sempre con l'obiettivo di garantire una cura attenta e continua a tutti i nostri pazienti.